la nostra missione, l'amore incondizionato. Che siano tutti uno, perché Dio ha tanto amato il mondo, che ha dato il suo unigenito figlio. Riconciliare i perduti, riconciliare i cristiani, riconciliare il mondo. Crescerà la nostra forza mentre speriamo nel Signore, speriamo nel Signore. Crescerà la nostra forza mentre speriamo nel Signore, speriamo nel Signore. Oh Dio, per sempre regni, sei colui che crescerà la nostra forza mentre speriamo nel Signore, speriamo nel Signore. Crescerà la nostra forza mentre speriamo nel Signore, speriamo nel Signore. Oh Dio, per sempre regni, tu sei colui che come aquile, come aquile, come aquile, come aquile. Signore, sei l'eterno Dio, non avrai fine mai, non ti affatichi. Alleluia. Alleluia. Io a parlare italiano, Sì, eu quero falar italiano. Muito bem. Muito bem. Irmãos, falamos aqui sobre a oração ser um privilégio para todos.
Fratelli, abbiamo detto che la preghiera è un privilegio a tutti noi e que Deus está chamando homens, crianças, jovens. che Dio sta chiamando uomini, bambini, giovani E rapidamente agora, nesses minutos finais, e in questi momenti finali eu quero dizer que as mulheres, voglio dirvi che le donne, Deus tem chamado para que intercedam juntamente. che per dirvi che anche le donne sono state chiamate per intercedere insieme a noi. Eu tenho amizade com várias mulheres que são líderes de movimento de oração. Conosco tante donne che sono leader dei movimenti di preghiera. Lá no Brasil começou um movimento de mulheres chamado Desperta Débora, In Brasile è iniziato un movimento di preghiera chiamato Alzati Deborah que são amigos nossos também. e sono amici nostri. E a última informação que nós temos L'ultima informazione che noi abbiamo é que teriam mais de 50 mil mães orando por seus filhos e pelo Brasil. che ci sono più di 50 mil. più di 50.000 donne pregando per i suoi figli. E tem uma outra irmã, amiga minha da Celeste, a Celina, tem um programa na rádio. C'è un'altra amica nostra che ha un programma in una stazione di radio Chamando as mulheres para orarem também. chiamando le donne per pregare. Então, uma vez eu estava ministrando na Suíça Una volta stavo amministrando in Svizzera e aí encontrei um grupo de pessoas aposentadas. e ho trovato un gruppo di pensionati. E eles ouviram que eu falei sobre oração. E loro hanno sentito ciò che avevo detto sulla preghiera E aí eles disseram, nós temos um grupo de oração. e loro mi hanno detto anche noi abbiamo un gruppo di preghiera. Isso é mesmo. Io ho detto è vero, Nós somos aposentados noi siamo pensionati, lui mi ha detto, e nós entendemos que nós temos o tempo livre agora e noi abbiamo capito che noi abbiamo il tempo libero para orar, estamos juntos. per pregare, per stare insieme. Então começamos um movimento de oração com aposentados. E noi abbiamo iniziato un gruppo di preghiera per i pensionati. Graças a Deus. Grazie a O Dio. Espírito Santo está movendo por todos os Lo lados. Spirito Santo si muove ovunque. Muito bem, queridos. Ok, Eu cari. praticamente dei muito testemunho, falei pouco aqui da teologia da oração. Io ho dato tante testimonianze, ma ho lasciato proprio poco per parlare della teologia della preghiera. Mas então, nesses minutos finais, eu quero dizer a vocês, Ma in questi minuti finali voglio dirvi, em Gênesis capítulo 1, in Genesi capitolo 1, versículos 1 e 2, versetti 1 e 2, a Bíblia nos diz que a terra era sem forma e vazia che nell'inizio la terra era senza forma e vuota e que o Espírito de Deus pairava sobre as e águas. che lo Spirito di Dio copriva, e lo Spirito di Dio alleggiava sulla superficie delle acque. E aí então, e disse Deus, E Dio ha detto haja luz. che sia luce. E houve luz. E è venuta la luce. E Deus criou todas as coisas. E Dio ha creato tutte le cose. Para mim, Per me, isso é o meu entendimento pessoal. questa è la mia conoscenza personale, O Espírito Santo pairando sobre a face das águas che lo Spirito Santo alleggiava sulle acque. significa que o Espírito Santo é como se estivesse intercedendo Era come se lo Spirito Santo intercedesse para que Deus pudesse então criar todas as coisas. finché Dio potesse creare tutte le cose. Então, o Espírito Santo paira sobre esse local, Quindi lo Spirito Santo alleggia su questo luogo, para sobre sua casa, alleggia sulla tua casa, sobre esta nação, a su questa Itália, nazione, Italia, dos países mais lindos do mundo. una delle nazioni più belle del mondo. E Deus quer levantar a Itália com um grande avivamento. E Dio vuole alzare l'Italia come una grande nazione per il risveglio. Para isso tem que levantar a sua igreja, seu povo, Ma per questo lui deve prima suscitare il suo popolo, la sua chiesa, em oração. in preghiera. Nós recebemos o evangelho na América Latina, alguns latinos aqui estão, foi da Europa que recebemos. Noi dell'America Latina abbiamo ricevuto, anche abbiamo altri latini qua, abbiamo ricevuto l'Evangelio dell'Europa. Então, vocês enviaram missionários. Voi avete inviato i primi Eu missionari. estudei em escola no Brasil liderado por italianos, Io ho studiato nelle scuole guidate da italiani, padres italianos. con i preti italiani. Celeste estudou em escola com freiras italianas. Celeste ha studiato con le suore italiane. E a igreja agiu. La Chiesa ha agito. E é chegado o momento da igreja ser levantada novamente com poder, E è un'altra volta il momento che la Chiesa si alzi con potenza, para que essa nação se renda ao Senhor. finché questa nazione possa arrendersi al Então o Signore. Espírito Santo tem que mover sobre a face das águas. Quindi lo Spirito Santo deve alleggiare sulla faccia delle E para acque, isso a sulle igreja acque. tem que se levantar em oração. Per questo la Chiesa deve alzarsi in preghiera. É interessante, queridos, Quindi è interessante, cari, que
A tarefa de intercessão che il compito dell'intercessione é para todos. è per tutti noi. Falando sobre oração em muitos países, Parlando sulla preghiera in tante nazioni, muitas pessoas, pastores, tanti pastori me diziam: na minha igreja nós temos 100 intercessores. mi dicevano: nella mia chiesa noi abbiamo 100 intercessori. Oh, que bom! Wow, che bello! Que tamanho? Qual o tamanho da sua igreja? Qual è la quantità di membri nella tua chiesa? Temos 1.200 Noi membros. abbiamo 1200 membri. Como assim? Tem 1.200 membros e 100 intercessores? Quindi voi avete 1200 membri e soltanto 100 intercessori? Não. No, Teria que ter 1.200 intercessores. dovevamo avere 1200 intercessori. Porque cada crente Perché ogni credente é um intercessor. è un intercessore. Cada de nós aqui Ognuno di noi qui somos intercessores. siamo intercessori. Alguns têm mais prática de oração. Alcuni hanno più pratica, facilità per la preghiera. Têm mais experiências de oração. Hanno più esperienza nella preghiera. Outros estão começando agora. Altri stanno iniziando adesso. Não interessa, vocês são intercessores. Non importa, tutti voi siete intercessori. Quanto mais você for orando e intercedendo, Quanto più pregherai e intercederai, mais você vai crescendo. più crescerai. Então, mas nós somos todos intercessores. Ma siamo tutti noi intercessori. Quantos de vocês aqui têm uma carteira de motorista? Quanti di voi avete la patente? Quando o governo italiano te dá a carta, Quando la motorizzazione ti dà la patente, ele diz para você: você tem autorização, mas você ainda não é um motorista. loro ti dicono: guarda, la patente è tua, ma ancora non sei un autista al 100%. Ou ele está dizendo para você: você tem essa carta, agora você pode dirigir por toda a Itália, por toda a Europa. O loro ti dicono: ti do questa patente e tu puoi guidare in tutta Italia e tutta l'Europa. Não é assim? Quale delle due risposte? Um motorista que já dirige há 20 anos vai ter mais experiência do que esse que acabou de pegar a carta. Certamente uno che ha la patente da 20 anni ha più esperienza di colui che ha preso la patente ieri. E assim é na oração. E così anche alla preghiera. Aqueles que têm mais tempo de experiência Quelli che hanno più tempo di esperienza vão viver outras experiências com Deus. vivranno altri tipi di esperienza Mas con você Dio. tem que viver a sua experiência Ma com tu Deus. devi vivere la tua esperienza con Dio. É interessante então que eu quero ler aqui Atos capítulo 12, versículo 5. Voglio leggere Atti capitolo 12, versetto 5. Atti 12, 5. Diz aqui, quando o apóstolo Pedro foi preso, Herodes prendeu a Pedro, Dice che quando Erode ha portato Pietro in galera, e ele então, para agradar os judeus, colocou a Pedro no cárcere. quindi per piacere i giudei, lui ha messo Pietro in galera. E aqui em Atos capítulo 12, versículo 5, In Atti 12, verso 5, diz aí se você quiser. dice così: Pietro dunque era custodito nella prigione, ma fervide preghiere a Dio erano fatte per lui dalla Chiesa. Então, aqui eu não estou vendo em italiano ali, mas assim, no versículo 5 diz que ele foi guardado ali no cárcere, é isso? Pode Sì, voltar no 5? ritorna al versetto 5 per cortesia. Ecco, Pietro dunque era custodito. Custodito. Sì, Guardado. era custodito. Você Tenuto nunca, sicuro. você nunca vai visitar alguém na cadeia Tu non andrai mai a trovare qualcuno in carcere e dizer assim: eu estou feliz que você está guardado aqui no cárcere. e tu non dirai mai a qualcuno: sono contento che tu sei custodito qui nel carcere. Ele está preso, Tu sei in arresto. mas Pedro estava guardado. Ma Pedro era custodito, Porque às vezes Deus nos guarda em alguns lugares perché Dio a volte ci custodisce in alcuni posti para que Ele possa mostrar o seu poder através das nossas vidas. finché Lui possa dimostrare la sua potenza attraverso la nostra vita. Quando eu compartilhei aqui, naquele domingo de manhã, Quando ho condiviso con voi quella domenica, quando ho predicato qui, eu compartilhei sobre a minha mãe que estava com câncer. e ho condiviso con voi che mia mamma aveva il cancro. Depois fomos daqui, Da qui noi siamo andati para a Inglaterra, in Inghilterra e aí mamãe fez um outro exame. e mia mamma ha fatto un altro esame. Todos estávamos orando por ela. E tutti noi pregavamo per lei. E aí ela mandou a foto do exame anterior, que ela tinha um tumor aqui no cérebro. E lei ci ha mandato una foto dell'ultimo risultato dell'esame, che lei aveva un tumore al cervello. E você via lá as 3 fotos, o tumor. E tu vedevi le 3 foto del tumore. E aí agora mandou a foto, a última foto, E adesso lei ci ha mandato l'ultima foto não tinha mais nada. O médico disse: a senhora não tem nada, a senhora está curada. e ha detto: lei non ha più nulla, lei è guarita, non c'è più nulla. Não sei aonde foi parar esse tumor. Non so dove è andato a finire questo tumore.
Mamãe estava guardado com esta enfermidade. Mia mamma era custodita con questa infermità. Às vezes Deus nos guarda em situações Ma ogni tanto Dio ci custodisce in determinate para situazioni manifestar a sua glória e o seu poder. per manifestare la sua gloria e la sua potenza. Pedro estava guardado aqui no cárcere. E Pietro era custodito nella E prigione. aqui a última palavra diz, mas havia diante a oração da igreja a favor de Pedro. Ma dice qua nelle ultime frasi che c'era la fervida preghiera che erano fatte a Dio tramite la Chiesa. O que diz a sua Bíblia aí? Diz também que era a igreja que orava por Pedro? Cosa sta dicendo la tua Bibbia? Che era la Chiesa che pregava per Pietro? Ou que era o grupo de intercessão que orava por Pedro? O diceva che era il gruppo degli intercessori che pregava per Pietro? O que diz aí? Cosa sta dicendo? A igreja. La Chiesa. Então, queridos, Quindi, cari, é muito bom ter um grupo de intercessão na igreja. è molto bello avere un gruppo di intercessori in Chiesa. Mas esse grupo ele só serve para espalhar a oração na vida da igreja. Ma questo gruppo serve soltanto per espandere la preghiera dentro la Chiesa. Não é um movimento fechado. Non deve essere un movimento chiuso. É um movimento que inclui as pessoas. È un movimento che deve includere le persone. As pessoas se sentirão atraídas para orar. Le persone saranno attratte a pregare. Deus não quer ali na igreja um grupo pequeno de intercessores somente. Dio non vuole un gruppo piccolo soltanto di intercessori. Deus quer uma igreja intercessora. Dio vuole una chiesa intercessora. Toda a igreja. Tutta la chiesa. Deus não tem na igreja Dio non ha in chiesa um SWAT de oração. una SWAT di orazione, di preghiera, un gruppo speciale delle forze dell'esercito per la preghiera. La SWAT. Entende isso? Voi capite questo? Todos nós somos chamados para orar. Tutti noi siamo chiamati a pregare. Então, vamos guardar isso. Quindi custodiamo questa informazione. Deus não quer um grupo de intercessão na igreja. Dio non vuole un gruppo di intercessori in chiesa Ou somente um grupo, né? o soltanto un gruppo di intercessori. Deus quer uma igreja intercessora. Dio vuole una chiesa intercessora. Por isso a igreja orava por Pedro. Per questo la chiesa pregava per Pietro. E o que aconteceu? E cosa è successo? As portas do cárcere se abriram. Le porte della prigione si sono aperte. Irmãos, Fratelli, todos nós somos chamados para orarmos. tutti noi siamo chiamati a pregare. Lucas capítulo 1, Luca capitolo 1, dos versículos 8 ao 14, dal versetto dell'8 a 14, diz que Zacarias era o sacerdote dice che Zaccaria era il sacerdote e ele foi então no santuário para exercer o seu ofício. e lui è andato al santuario a fare il suo servizio. E diz aqui no versículo 10 E nel versetto 10 dice, de Lucas capítulo 1, di Luca capitolo 1, diz assim: dice così: to- e tutta la moltitudine del popolo stava fuori in preghiera nell'ora del profumo. não eram alguns, Non erano solo alcuni, era a multidão, era la moltitudine, porque todos entendiam que que tinham um privilégio de orar. perché tutti capivano che c'era un privilegio alla preghiera. Então, queridos, Deus tem nos dado esse privilégio. Quindi, cari, Dio ci ha donato questo privilegio. A igreja dele. Sta donando questo privilegio alla sua chiesa. Zacarias entrou e todo o povo orava. Zaccaria è entrato e tutto il popolo pregava. E aí então aconteceu um milagre. E lì accade un miracolo. Um anjo apareceu para ele. Un angelo gli appare, Algo sobrenatural qualcosa aconteceu. di sovrannaturale accade. Então, queridos, quando toda a igreja está mobilizada em oração, Quindi, cari, quando tutta la chiesa si mette a pregare, coisas sobrenaturais acontecem. cose sovrannaturali accadono. Esse é o nosso chamado. Questa è la nostra chiamata. Nós não fomos chamados para sermos os melhores na oração, Non siamo stati chiamati ad essere i più bravi nella preghiera. mas fomos chamados para entrar no nosso quarto Noi siamo stati chiamati ad entrare nella nostra camera e orar ao nosso Pai, e pregare al nostro Padre que está no céu. che è in cielo. É simples assim. È così semplice. Isso qualquer um de nós pode fazer. Chiunque può farlo. Então vamos fazer isso, queridos. Quindi oggi noi faremo questo. É claro que existem algumas condições È certo che esistono alcune condizioni para a nossa vida de oração. per la nostra vita di preghiera. Primeiro, não pode estar o pecado habitando dentro de nós. Prima, il peccato non può abitare in noi. Não estou dizendo que não vamos pecar, Quindi non sto dicendo che non pecchiamo, mas não estou dizendo não vamos viver em pecado ma non possiamo vivere nella pratica del peccato e seguir intercedendo e achando que Deus vai responder de e maneira. continuare a pregare chiedendo Dio pensando che Dio ci risponderà.
Em Isaías 59:2, In Isaia 59:2, a palavra de Deus diz que os vossos pecados fazem separação entre eu e vocês. i vostri peccati fanno separazione tra me e voi. Então, queridos, vamos retirar o pecado de nossas vidas. Quindi, fratelli, togliamo il peccato di mezzo a noi. A outra coisa que Deus diz que não pode ter em nossas vidas Un'altra cosa che Dio dice che non può avere in noi: é ressentimento, amargura contra pessoas. rancore e amarezza verso altri. A palavra de Deus, Jesus nos diz em Mateus que se você vem trazer a sua oferta In Matteo Gesù dice che se tu vieni a portare la tua offerta e lembrar que tem alguma coisa contra o teu irmão, e ricordare che hai qualcosa contro il tuo fratello, deixa a tua oferta, lascia la tua offerta, vai acertar com teu irmão, vai a sistemare con tuo fratello, depois você vem fazer a poi oferta. torna a portare la tua Deus offerta. não está procurando pessoas para ficarem orando, porque se eles não orarem, Deus não vai saber o que fazer. Dio non sta cercando persone perché magari pensiamo così, se io non prego Dio non saprà cosa fare. Deus quer chamar todo mundo, Dio sta chiamando tutti, mas todos com um coração como o de Cornélio, ma tutti con il cuore come Cornelio, com uma vida certa diante de Deus. con una vita seria dinanzi a Dio. E a outra coisa que também não pode faltar Un'altra cosa che non può avere nel nostro cuore é a falta de paixão e de compromisso com Deus e com a palavra de Deus. mancanza di passione, compromettimento e La amore alla parola di Dio. A palavra de Deus. La parola di Dio. Temos que amar a palavra de Deus. Dobbiamo amare la parola di Dio. Logo que eu me converti, Subito quando mi sono o convertito, pastor pregava a primeira Reis. il pastore predicava Primo Re. E eu dizia, que negócio é esse de primeira Reis? Io dicevo, ma che cos'è Primo Re? O que será que é isso? Che cos'è questo? Che cosa sarà questo Primo Re? Segundo Reis. Secondo Re. Primeira Crônicas. Primo Cronaca. Que é isso? Ma che cos'è? Eu disse, já sei. Ho detto, lo so. Eu vou ler a Bíblia, eu vou saber o que é isso. Inizierò a leggere la Bibbia, così capirò cos'è. Então eu comecei a ler a Bíblia. Allora ho iniziato a leggere la Bibbia. Eu peguei em Gênesis e fui até Apocalipse. Io ho iniziato da Genesi e ho finito in Apocalisse. Em 3 meses, In 3 mesi eu terminei a Bíblia. ho finito di leggere la Bibbia. Ah, agora eu entendi o que é Primeira Reis. Ah, adesso ho capito cos'era Primo Re. Ah, agora eu sei o que é Crônicas. Adesso lo so cos'è Cronaca. E aí comecei a ler de novo. Io ho iniziato a leggere un'altra E volta. todo ano eu leio a Bíblia, de Gênesis a Apocalipse. E tutti gli anni io leggo da Genesi e Apocalisse. Celeste também é a mesma coisa. Celeste anche lei fa la stessa identica cosa. E agora eu comecei a buscar o Senhor, eu lendo a Bíblia 2 vezes por ano, toda, de Gênesis a Apocalipse. E adesso ho una sfida più alta, io sto leggendo la Bibbia 2 volte all'anno. Porque nós temos que ter paixão pela palavra de Perché Deus. dobbiamo avere passione per la parola di Dio. Porque diz a palavra de Deus que o Verbo habitou entre nós, o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Perché la Bibbia dice che la parola, nel principio era la parola e la parola ha abitato in mezzo a noi. E a palavra, Jesus é a palavra. E Gesù è la parola. Então, se amamos a Jesus, temos que amar a palavra. Se noi amiamo Gesù, noi dobbiamo amare la parola. Temos que estudar. Dobbiamo studiarla. Eu vou te ser sincero. Io vi sarò sincero. A Celeste me perguntou outro dia, Celeste mi ha chiesto un altro giorno, mas você lê tudo, até essas genealogias? ma tu leggi tutto, pure le genealogie? Eu disse, eu sei que é difícil, mas eu leio. Io ho detto, lo so che è difficile, ma io leggo. Sabe por que eu leio? Sai perché io leggo? Eu tive um professor de grego na faculdade de teologia. Io ho avuto un maestro di greco nella università di teologia E quando ele contou o testemunho dele, eu disse, Senhor, eu tenho que ler toda a palavra. e quando lui mi ha raccontato la sua testimonianza ho detto, Signore, io devo leggere tutta la Bibbia. Ele era incrédulo. Lui era un incredulo, sì, giusto. E aí ele começou a ler a Bíblia só por acaso. E lui ha iniziato a leggere la Bibbia così, per caso. E ele viu que tinha genealogia. E lui ha visto che c'era genealogia. Ele disse, nossa, que coisa interessante. E lui ha detto, wow, che cosa interessante. Isso tem uma sequência. E questo ha un seguito. E ele se converteu lendo a genealogia. E lui si è convertito leggendo la genealogia. Então ele disse, eu tenho que ler genealogia também. Quindi ho detto, devo leggere la genealogia. Então, queridos, é um prazer a gente amar a palavra de Deus. Quindi deve essere un piacere amare la parola di Dio. Então, meus irmãos, Quindi, vamos fratelli, buscar o Senhor. Cerchiamo il Signore. Amar a sua palavra. Amare la sua parola. Vivermos aquilo que Deus tem para cada um de nós. Vivere ciò che Dio ha per ognuno di noi. E desfrutarmos da presença do Pai. E sfruttare della presenza del Padre. Eu já era convertido há muitos anos. Io già ero convertito da tanti anni. E já era pastor. Ero già pastore. A Celeste estava grávida do nosso primeiro filho, Celeste era incinta del nostro primo figlio, que hoje está com 33 anos. che oggi ha 33 anni. E uma madrugada o Espírito Santo me acordou. E una notte lo Spirito Santo mi ha svegliato. E Deus falou comigo, tem 2 coisas que eu preciso acertar na tua vida E contigo. lo Spirito Santo mi ha detto, sono 2 cose che devo correggere nella tua vita. A primeira La prima
é que você tem ódio do homem que matou o seu pai, Una prima è che tu odi la persona che ha ucciso tuo padre. porque quando eu tinha 11 anos de idade, Perché quando avevo 11 anni di età, nosso carro teve um acidente pequeno la nostra macchina ha avuto un piccolo incidente e meu pai ele não era crente, começou a discutir com o motorista do ônibus. e mio padre ha iniziato a discutere, non eravamo ancora convertiti, ha iniziato a discutere con l'autista del pullman E aquele homem então arrancou uma faca e esfaqueou meu pai por 18 vezes. e aqui no quell'uomo ha tórax. preso un coltello e ha coltellato mio padre per 18 volte. E meu pai morreu. E mio padre è morto, Obrigado. E eu tinha 11 anos de idade. io avevo 11 anni di età. E eu passei a ter muita raiva daquele homem. Io ho iniziato ad avere molta rabbia di quell'uomo. Mas depois de muito tempo eu não lembrava mais que tinha raiva. Dopo tanti anni io non mi ricordavo più che avevo più tutta quella E rabbia. aí Deus falou aquela noite: você tem que perdoar esse homem, E Dio mi ha detto tu dovrai perdonare quell'uomo para que você experimente a minha graça finché tu completamente. possa sperimentare la mia grazia completa. E foi muito difícil, E è stato davvero difficile, fratelli, porque toda vez que eu pensava em perdoar aquele homem, perché tutte le volte che pensavo in perdonare quell'uomo, eu me lembrava dele esfaqueando meu pai. io mi ricordavo di lui che accoltellava mio padre. Até que eu me rendi ao Espírito Santo. Finché mi sono arreso allo Spirito E disse: Santo, tá bom, Senhor, eu perdoo. io gli ho detto ok, Signore, lo perdono. E quando eu perdoei, Quando l'ho perdonato, rios de água viva fluíam do meu interior. fiumi di acqua viva sono venuti di dentro me. Eu já tinha alegria, Io già avevo gioia, mas aí eu passei a ter o rio de Deus. quindi però ho iniziato ad avere i fiumi di Dio. E a segunda coisa que Deus falou comigo, E la seconda cosa che Dio mi ha detto, ele disse: você tem dito por aí que você é órfão. e tu stai dicendo in giro che tu sei orfano. Eu disse: sim, Senhor, eu sou órfão. Io ho detto sì, Signore, sono orfano. E Deus me falou assim: e eu o que é que eu sou? E Dio mi ha detto io cosa sono? Irmãos, Fratelli. o Espírito Santo me mostrou. E aí eu ajoelhei e comecei a chorar e chorar e chorar. E eu disse: tu és meu pai, tu és meu pai, tu és meu pai, tu és meu pai. E lì mi sono impiegato alle mie ginocchia, ho pianto e dicevo tu sei mio padre, tu sei mio padre, tu sei mio padre. E Deus me falou: você nunca foi órfão, eu sempre fui teu pai. Lui mi ha detto tu non sei mai stato orfano, io sempre sono stato tuo padre. Então, se você está aqui hoje à tarde Quindi se tu sei qui questo pomeriggio, e talvez seu pai te abandonou, magari tuo padre ti ha abbandonato, abandonou sua mãe, ha abbandonato tua madre, talvez você não conheceu seu pai, magari tu non hai neanche conosciuto tuo padre, ele morreu antes de você nascer, você estava na barriga da sua mãe. magari lui è morto prima ancora che tu nascesse. Você não é órfão, Tu non sei orfano, porque Deus é teu pai. perché Dio è tuo padre. Então, desfrute da presença do seu pai. Quindi sfrutti di questa presenza del tuo E ele padre. te ama. Lui ti ama. Ame a Deus como teu pai. Ami Dio come ami tuo padre. Então, queridos, Quindi, cari, eu passei a viver experiências maravilhosas com Deus. ho iniziato a vivere delle esperienze meravigliose con Dio. E uma outra coisa que rapidamente eu quero falar aqui Un'altra cosa che voglio dirvi velocemente é sobre o que é conhecido, muitas pessoas falam sobre guerra espiritual. è una delle cose che è molto conosciuta come combattimento spirituale. Calma, eu não vou na... È un discorso nostro. Eu estou brincando porque quando se fala em guerra espiritual, a maioria dos pastores diz: ai não, aí lá vem ele. Quando noi diciamo su combattimento spirituale, tanti pastori dicono, oh Signore, cominciamo. Porque tem tanta coisa errada falada em nome de guerra espiritual. Perché ci sono tante cose sbagliate dette per quanto riguarda combattimento spirituale, Meus irmãos, eu vou dizer uma coisa para você. ma voglio dirvi una cosa. Deus é meu pai. Dio è mio padre. Então, se Deus é meu pai, ele cuida de mim. Se Dio è mio padre, lui si prende cura di me. Muitas vezes o movimento de guerra espiritual Tante volte il movimento di combattimento spirituale quer dizer que se você não fizer a oração certa, do jeito certo, na hora certa, dicono che se tu non fai la preghiera nel momento giusto, nel modo giusto, nell'ora giusta, Deus não vai poder te atender. Dio non potrà risponderti. Deus é teu pai. Ma Dio è tuo padre. Deus vai cuidar de você. Dio si prende cura di te. Então você não se preocupe com o inimigo, não. Quindi non preoccuparti con il nemico. Tem pessoas que pensam, se não, quando compra um carro, se não ungir do jeito certo, se não fizer a oração certa, o carro vai bater na esquina. Ci sono persone che pensano che si comprano una macchina, non mettono la unzione nel posto giusto, non pregano nella parte giusta della macchina, quando gireranno l'angolo la macchina sarà bocciata. Deus é teu pai. Dio è tuo padre. Ele cuida das suas coisas. Lui prende cura delle tue cose. Em Mateus 4, In Matteo 4, de 15 a 17, dal 15 al 17, Jesus dá um show, um banho, Gesù dà proprio un esempio, un show, un spettacolo,
quando diz assim: o povo que habitava na região e sombra da morte viu grande luz. Dice che il popolo che abitava nella zona dell'oscurità ha visto una grande luce, Que era Jesus. che era Gesù. Jesus entrou por aquele lugar Gesù è entrato in quel luogo e aí a luz chegou. e lì la luce è arrivata. Então eu quero dizer algo para vocês. Quindi voglio dirvi, Muitas pessoas pensam tante persone pensano que para você trazer a luz, che finché tu possa portare luce, você tem que tirar as trevas. tu devi togliere prima le tenebre. Mas é o contrário. È l'incontrario. Se você quer tirar as trevas, Se tu vuoi togliere le tenebre, traz a luz. tu devi portare luce. Jesus é a luz. Gesù è la luce. Quando ele chegou, o povo que vivia nas trevas viu grande luz. Gesù quando è arrivato, le persone che abitavano nelle tenebre hanno visto grande luce. Quando eu comecei, esta já é a quarta igreja que eu planto em Pouso Alegre. Questa è la quarta chiesa che pianto in Pouso Alegre, una città in Brasile. Perdão, que plantamos, eu e Celeste. Perdonami, che abbiamo piantato io e Celeste. E quando chegamos em Pouso Alegre, Quando noi siamo arrivati in Pouso Alegre, Pouso Alegre é conhecido como cemitério de pastores. la città era chiamata di cimitero di pastori. Todos os pastores começavam, desanimavam e iam embora. Tutti i pastori che iniziavano un lavoro lì cominciavano a perdere d'animo e se ne andavano a casa. E nós começamos a orar, ministrando bênçãos sobre Pouso Alegre, E noi abbiamo iniziato a pregare ministrando benedizione su Pouso Alegre, pedindo a Deus conversão das pessoas. chiedendo a Dio conversioni delle persone. E aí Deus começou a visitar a cidade. E Dio ha iniziato a visitare la città, Porque nós clamávamos pela cidade. perché noi stavamo clamando nella città. Eu comecei a chamar os pastores para orarmos juntos Ho pela iniziato a cidade. chiamare i pastori per pregare insieme per la città. Eu orava sozinho também pela cidade. Pregavo anch'io da solo per la città. Teve um período que todos os dias Per un periodo, per tutti i giorni, eu ia a um monte muito alto, bem cedo, antes de amanhecer o dia. io andavo in una collina proprio presto all'inizio della giornata. E eu via Pouso Alegre, a cidade lá embaixo, e eu abençoava aquela cidade. Io guardavo la città sotto e pregavo e benedivo quella città. Hoje, Pouso Alegre, tem muitas igrejas grandes. Oggi in Pouso Alegre ci sono tante chiese grandi. Muitos dizem da dificuldade aqui de Torino, Tanti parlano della difficoltà di Torino, do desafio da Itália. delle sfide per l'Italia. Clame a Deus para Deus visitar a Itália e Torino e as coisas começaram a mudar. Amen. Sì. Clamate a Dio finché Dio possa cambiare la situazione dell'Italia e Dio lo farà. Quello che dice amen da solo. Sì. Então, queridos, nosso tempo vai chegando ao final. Quindi il nostro tempo sta arrivando alla fine. Tem muita coisa que eu poderia compartilhar com Ci vocês. sono tante cose che vorrei condividere, Mas eu quero rapidamente usar uma frase do homem que fundou o IHOP lá em Kansas City. ok? Voglio condividere con voi una frase dell'uomo che ha creato iHope in Kansas City. O nome dele é Mike Bickle. Il suo nome è Mike Bickle. E o Mike disse uma vez uma coisa numa reunião que eu estava com ele e achei interessante. E lui una volta in un incontro, Mike ha detto una cosa che ho trovato davvero interessante. Ele disse: a oração que não é prazerosa Lui ha detto che la preghiera che non porta piacere não é sustentável. non è sostenibile. A oração que não é prazerosa La preghiera che non porta piacere não é sustentável. non è sostenibile. Você não consegue seguir a tua vida de oração se não tiver alegria nela. Tu non riuscirai a continuare a pregare, avere gioia, se tu non hai gioia quando preghi. Entende isso? Sono riuscito a spiegarmi? Então, não fique buscando um Deus lá em cima, Quindi non andare a cercare un Dio che è lì sopra, como os profetas de Baal. come i profeti di Baal. Faça como Elias, fale ao Senhor. Fai come Elia, parla con il Signore, Fale com seu pai. parla con il tuo padre. E aí então você começa a ter prazer na sua vida com Deus. E lì tu inizi ad avere piacere nella tua vita con Dio. Eu tenho experimentado muito isso. Io sto sperimentando molto E questo eu tipo di poderia cose. citar muitos exemplos Potrei aqui. utilizzare tanti esempi. E eu vou encerrar com esse exemplo. Voglio finire con questo esempio. Em 1999, In 1999 eu e Celeste io e Celeste lideramos um movimento para a América Latina chamada Desperta Tunísia, o país de Tunísia na África. Io e Celeste abbiamo condotto un ministero di preghiera chiamato Svegliati Tunisia. E a informação que tínhamos em 99 La informazione che avevamo nel 99 é que tinham 30 crentes em todo o país somente. è che c'erano soltanto
30 credenti in tutta la nazione, 2 igrejas. 2 chiese. E eram de metade mais ou menos em cada uma, e as igrejas não se davam uma com a outra. Erano divise queste chiese e ancora le chiese non parlavano tra di loro. E aí então, um missionário de lá, amigo meu, Quindi- tivemos com ele semana passada, o Richard, Quindi un missionario amico nostro, Richard, ele começou a chamar, orem por favor, a situação é difícil na Tunísia. in quel periodo lui ci ha detto: guarda, pregate per noi perché la situazione davvero è complicata Então lì. um movimento forte começou. E lì abbiamo iniziato questo E movimento. mobilizei no Brasil e na América Latina. Abbiamo mobilizzato in Brasile e all'America Latina. E depois, no ano de 2004, E nell'anno di 2004 eu estava num encontro de líderes de países muçulmanos na Jordânia. io ero a un incontro tra i leader delle nazioni musulmane in Giordania E haviam 2 líderes jovens da Tunísia. e c'erano 2 leader giovani della Tunisia. E aí eu disse, da Tunísia. Allora lui ha detto: ah, siete della Tunisia? É que eu mobilizei oração pela Tunísia. Guarda che abbiamo mobilizzato un movimento di preghiera per la Tunisia. Quando é que vocês se converteram? Quando è che vi siete convertiti? Eles disseram 1999. E loro mi hanno detto 1999. Naquele ano, In quell'anno a igreja saiu de 30 crentes la Chiesa è uscita da 30 credenti para 120 crentes. per 120 credenti. De 2 igrejas Di 2 chiese para 5 igrejas. fino a 5 chiese. Parece pouco, Sembra poco, mas pensa o tanto de multiplicação que isso foi. ma pensate alla quantità di moltiplicazioni che questa è stata. Porque a igreja começou a orar. Perché la Chiesa ha iniziato a pregare. Então, queridos, nunca desista. Quindi cari, non rinunciate mai, non Clame, smettete mai di clame, pregare. clame a Deus. Pregate, pregate sempre a Dio. Quando a dor for muito forte, se não tiver mais palavras, gema. Quando il dolore sarà così intenso, inizia a fare dei gemiti. Quando você não tiver mais força para gemer, chore. Quando non avrai più forza per gemere, inizia a piangere, Mas não desista. ma non smettere. Eu disse o testemunho da minha mãe aqui. Io ho raccontato a voi la testimonianza di mia madre. Nós saímos do Brasil, viemos para cá, Noi siamo usciti dal Brasile e siamo venuti fino qui debaixo de uma promessa de Deus, sotto una promessa di Dio, de que Deus iria restaurar a saúde dela. che Dio avrebbe ristorato, rinnovato la salute di mia madre. Um mês antes de recebermos esse outro exame, Un mese prima di ricevere l'esito di quest'ultimo esame, ela fez e os médicos haviam dito o tumor cresceu ainda. e loro ci hanno detto prima di questo esame che il tumore era aumentato, era cresciuto. E eu e Celeste dissemos, vamos seguir orando. E io e Celeste abbiamo detto: continuiamo a pregare, Vamos seguir crendo. continuiamo a credere. E aí, 3 semanas depois, 3 settimane dopo veio a cura. è venuta la guarigione. Então nunca desista. Quindi non dobbiamo Ainda desistere. que a notícia seja ruim, Anche se la notizia sarà brutta, não desista. non dobbiamo desistere. Siga orando. Continua a pregare. Faça o que esses irmãos fizeram, o Bruno e a Patrícia fizeram hoje. Dovete fare quello che Bruno e Patrizia hanno fatto oggi. Eles viajaram para ter comunhão conosco. Loro hanno viaggiato da Milano fin qua per avere comunione con noi. Vai à casa de um irmão ou de uma irmã para orar com ele ou com ela. Vai a casa di un fratello o di una sorella a pregare con lui. Gaste um tempinho orando entre vocês. Spendi un po' di tempo pregando fra di voi. Maridos, orem com suas esposas. Mariti, pregate con le vostre mogli. Pais, orem com seus filhos. Genitori, pregate con i vostri E figli. vocês verão a diferença que isso vai fazer na tua E família. voi vedrete la differenza che accadrà nella vostra famiglia. E certamente na igreja. E certamente anche in chiesa. Deus te abençoe. Dio ti benedica. Eu sei que agora a gente vai poder, eu acho que seria bom a gente praticar um pouco daquilo que falamos aqui. Esattamente, adesso è il momento di mettere in pratica ciò che abbiamo parlato qui. O que vocês acham? Cosa pensate? Acho que a gente pode dividir alguns grupos. e Possiamo orarmos? dividere in gruppi, pregare? Se você não, Ok, tutte allo stesso tempo, grazie. se você não souber orar, gema. Se tu non sai pregare, puoi gemere. Gemere, si dice. Se non sai gemere, puoi piangere. É isso mesmo. Voglio raccontarvi una cosa veloce mentre ci alziamo per dare una sgranchita. Quando sono stato in Ucraina, io sono stato a ministrare per quanto riguarda il Ministero 24 ore, e quando sono arrivato lì, ho saputo che la Russia aveva invaso l'Ucraina. E mi hanno raccontato giustamente il fatto della intercessione.
il nome della città è Donetsk, che è un nome un po' complicato, che è della Repubblica di Dnepropetrovsk, una cosa così. In linea di massima, in questa grossa città che era divisa dalla Ucraina, era i confini tra l'Ucraina e la Russia, c'era una grossa chiesa, una delle chiese più grosse dell'Ucraina, 4.000 persone. In questa chiesa è successa una divisione. Già esisteva da tanto i rumori che la Russia voleva invadere l'Ucraina. E quando è successo la prima divisione, la Russia ha avvertito e ha detto così: tra non molto noi entreremo in questa città. E quello che è accaduto è che quella chiesa si era divisa e poi è successa un'altra divisione. Di quella chiesa che si era divisa si sono divise ancora e sono formate altre 6 chiesette. E tutte e 6 chiesette, una arrabbiata con l'altra. Alcuni mesi dopo, durante la notte, la Russia ha superato tutti i confini per quanto riguarda il patto di guerra che esiste e è entrato nell'Ucraina, ha ucciso un sacco di persone e oggi la base del governo russo in questa città era nella chiesa di 4.000 persone. Wow. Quindi quando la chiesa smette di pregare, perché la tendenza del nostro nemico è questa, è dividerci. Quando noi non faremo quello che faremo adesso, lui guadagnerà punti. E questo è il piano del nemico, che una chiesa giri la spalla verso l'altra e dica così: tu non fai parte del corpo. E è per questo che noi dobbiamo essere attenti al corpo di Cristo. Per questo che il nemico cercherà di fare in ogni modo. Quando sentite dentro le vostre chiese che ce l'hanno contro il vostro pastore o che ce l'hanno contro le guide, dite così: qui no, nel nome di Gesù. È il momento della Chiesa alzarsi per quanto riguarda questo, perché il nostro nemico la tendenza è questa. Quindi oggi noi faremo così, ci separeremo. Posso Pode. Eu só queria encerrar aqui orando por vocês, aí você Sì. conduz essa Voglio parte. solo pregare per voi, così chiudo la mia parte, poi preghiamo insieme. Sì. Pai, no nome di Gesù. Padre, nel nome di Gesù, Eu quero abençoar cada irmão, cada irmã. io voglio benedire ogni fratello, ogni sorella, Cada homem, mulher, criança e jovem aqui. ogni uomo, bambino, giovane e donna, Para que a graça do Senhor seja forte na vida deles. finché la grazia tua sia forte nella loro vita E a paixão pela oração e che la passione per la preghiera cresça a cada dia. cresca ogni giorno. No nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Amém. Amen. Amen. Allora possiamo fare una cosa santa, un miscuglio santo. Quindi, ragazzi di qua, i giovani, mischiatevi un po' di qua con i fratelli, perché sono sempre tra di noi. Dai, mischiamoci con i fratelli di Genova, e i fratelli che sono di qua, andate un pelino più in là, facciamo un po' di un miscuglio santo. L'importante è che non restiamo da soli. Ecco. Mimis. Sorella Miriam. Ma di Mimis. Sorella Miriam. Pregate con i ragazzi. Ma va bene così. 6, 8, 10. Flavio. Ok? Ok, abbiamo dei gruppi già fatti. Ok. Per che cosa intercederemo? Allora, noi pregheremo per l'unità del corpo di Cristo. Unità del corpo di Cristo. Il nostro nemico non si fermerà fino in cui il giorno che la sposa non avrà più vestito, perché lui taglia un pezzo di qua, taglia un pezzo di là, e come fa la sposa ad arrivare nel giorno del matrimonio senza vestito? Quindi preghiamo per l'unità del corpo di Cristo. Tutte le chiese che dichiarano che Gesù è il Signore, che loro possano stare insieme e che Satana non trovi spazio in mezzo a noi, nel nome di Gesù. Amen. Alziamo un grido al Signore, preghiamo insieme e chiediamo a Dio su questo argomento. Amen. Amen. Signore, nel nome di Gesù, papà, noi vogliamo mettere davanti a te, Signore, la tua chiesa, la tua sposa, papà. Papà, nel nome di Gesù, tu sai, Signore, quante chiese, titolo, rotoli di chiese, Signore, ci sono nel mondo.
e ti chiediamo, Spirito Santo, che la tua sposa sia una. Nel nome di Gesù, noi vogliamo chiedere, Signore, che ogni barriera, divisione possa essere rotta nel nome di Gesù, finché il nome di Cristo Gesù possa essere innalzato. Papà, che il capo della Chiesa, che è Gesù, sia riconosciuto, Signore, Signore, per le nazioni, che sia riconosciuto, Signore, sia nei villaggi, sia nelle metropoli, che il nome di Gesù possa essere innalzato attraverso, Signore, le chiese locali. Signore, nel nome di Gesù, noi chiediamo, Signore, che ogni luogo della terra, Signore, possa dichiarare che Gesù è il Signore. Papà, ti chiediamo una chiesa, Signore, che conosca te, che ha un rapporto intimo, Signore, con l'amato. Signore, nel nome di Gesù, noi ti chiediamo, Signore, che tu possa preparare una chiesa per l'incontro trionfale con Gesù. E per questo, Signore, noi ti chiediamo, togli, Signore, ogni barriera, togli, Signore, ogni maledicenza. Signore, noi ti chiediamo, risveglia, Signore, le guide delle chiese, risveglia, Signore, le persone che sono nelle chiese, distruggi i muri, abbatti, Signore, nel nome di Gesù. Noi sappiamo, Signore, che è un desiderio tuo, che la tua chiesa sia un corpo unico, una chiesa che temi te, che ti conosci. Per questo, papà, noi gridiamo te, Signore, noi invochiamo il tuo nome. Vieni con la tua grazia, con il tuo favore sulla tua sposa. Signore, aiutaci Signore, ad arrivare in quel giorno in cui, Signore, ti vedremo, Signore, faccia a faccia. Una sola chiesa, una sola sposa, nel nome di Gesù. Signore, le divisioni, Signore, le contese, Signore, che nel nome di Gesù siano abbattute, che nel nome di Gesù, Signore, siano rotte le catene, che le bugie, Signore, contro i tuoi figli, Signore, possano essere messe per terra nel nome di Gesù. Papà, che la Chiesa di Cristo Gesù possa avere un'esperienza con lo Spirito Santo, che la tua Chiesa, Signore, la tua sposa, ami la tua parola, non possa vivere una vita, Signore, in peccato, ma all'incontrario, Signore, chi ami lo sposo, chi ami il ritorno del Re. Per questo, papà, ti chiediamo una chiesa, Signore, ti chiediamo per la unità, Signore, che le nostre dottrine, che le nostre saggezze umane siano messe, Signore, per terra, finché il nome di Gesù sia innalzato. Noi ti chiediamo, Signore, la tua parola mi dice che saremo conosciuti, Signore, per l'amore che abbiamo uno per l'altro. Signore, per questo nel nome di Gesù alza una chiesa, Signore, un corpo unico dove tu, Signore, sei il capo, che ti ama, in cui, Signore, noi riusciamo ad amarci uno negli altri. Signore, le nostre differenze, le cose che ci separano, Signore, non possono paragonarci, Signore, a ciò che tu stai facendo nel tuo corpo. Papà, nel nome di Gesù ti ringraziamo per questo tempo. Unisci il tuo popolo, porti il tuo popolo più vicino a te. Signore, risveglia, papà, bambini, donne, papà, nel nome di Gesù, uomini, adolescenti, giovani, che cercano la tua faccia, che invocano il tuo nome. La tua parola mi dice: invocami e io ti risponderò e ti farò conoscere cose grandi nascoste che ancora tu non conosci. Signore, alza questa chiesa, alza una chiesa forte che cerchi il tuo nome, papà. Noi ti chiediamo questo, Spirito Santo, aiutaci, Signore, ad amarti di più, a onorare il tuo nome, finché Cristo Gesù sia riconosciuto in tutta la terra. La tua parola mi dice, Signore, che finché il Vangelo non sia predicato in tutto il mondo, Signore, ancora non verrà la fine. Aiutaci a vivere come una chiesa unica, chi ama Cristo Gesù, chi ama il ritorno del Re. Papà, perché possa accadere questo, Signore, noi ti chiediamo, Signore, un corpo soltanto e che tu sia il nostro capo, nel nome di Gesù, Signore. Ti ringraziamo anche, papà, per il privilegio, Signore, il privilegio di essere intercessori, Signore. Ti ringraziamo, Signore, per il privilegio di poter gridare il tuo nome. Alza, Signore, una chiesa che prega e che si fida della tua parola, Signore, nel nome di Gesù. Papà, noi ti chiediamo il tuo intervento nelle nostre vite, per la gloria del tuo nome, tutto secondo la tua volontà, papà. Nel nome di Gesù noi ti chiediamo, Signore, umilmente,
vieni su di noi. Noi ti ringraziamo per questo tempo, amato Gesù. Portaci, Signore, sotto la tua protezione, sotto la tua guida, papà, e che il tuo regno, Signore, sia su di noi, nel nome di Gesù, che il tuo trono di gloria sia sulla nostra nazione. Noi vogliamo benedire la Chiesa di Genova, vogliamo benedire la vita del pastore Daniele, Signore, delle persone, papà, che lavorano con lui, Signore, nel nome di Gesù. Vogliamo benedire, Signore, la vita del pastore Bruno, di sua moglie, Signore, vogliamo ringraziare per loro anche, grazie anche, Signore, per la vita di pastore Amaury, per la vita di Celeste, Signore, che la tua grazia continua a essere su di loro. Ti ringraziamo per la vita del pastore Maurizio, Luciana, pastore Ernesto, Crista, continua, Signore, a lavorare in loro. Ti ringraziamo, Signore, per Giorgio, per Maria. Vieni, Signore, con la tua grazia sul tuo popolo. Ti ringraziamo per questo tempo, Spirito Santo. Vieni su di noi per la gloria del tuo nome. Il tuo regno, Signore, non avrà mai fine e noi ci fidiamo della tua promessa. Nel nome potente di Gesù. Amen. Amen, Gesù. Amen. Amen, Gesù. Alleluia. Santo è il tuo nome, Gesù. Amen. Amen. La nostra missione, l'amore incondizionato. Che siano tutti uno, perché Dio ha tanto amato il mondo, che ha dato il suo unigenito figlio. Riconciliare i perduti, riconciliare i cristiani, riconciliare il